Franco Fasano a Mille Voci. Ciao, ciao. Ben trovato. Si è inventato questa cosa che io comincio, tu te la ricordi e poi la facciamo. Sì, sai cosa stavo pensando, Franco? Proprio dopo questo momento così emozionante, no? di ricordo di Gianni Nazzaro, stavo pensando a quanto la televisione, l'arte renda immortali, no? Per cui poi, e la musica in qualche maniera renda un po' immortali, vada oltre i confini dello spazio e del tempo. Ma Gianni, così come tutti quelli che ci hanno lasciato, ma rimangono dentro di noi, a parte il fatto che noi li abbiamo anche conosciuti come persone. Gianni era una persona strepitosa, tra l'altro una delle sigle di Mille Voci gliel'avevo proprio scritta io insieme a Bellincioni, Cambierà. Si cambiava. Quindi c'è una collaborazione che è durata nel tempo. E poi mi ricordo, e questo devo dire grazie ancora a Gianni Turco, quando decise all'improvviso di dedicarmi uno special e si mise proprio a pianoforte, sembrava che ce l'avessero scritto gli autori, invece quello special nacque da una grande stima reciproca e grazie per avercelo fatto vedere nella sua grandissima interpretazione di questo pezzo bellissimo. Sì. E colgo l'occasione per ricordare che tutti coloro che vogliono vedere i video di Mille Voci, lo speciale di Franco Fasano, potete trovare tutto sul canale YouTube di Mille Voci, quindi anche rinverdire un po' questi ricordi di questi bei momenti. Sì. E a proposito di bei momenti, noi con Franco parliamo sicuramente dei bei momenti legati alla sua carriera, per cui ai suoi dischi, alle sue canzoni, al suo libro che è Io Amo, di cui abbiamo tanto parlato anche qui a Mille Voci. Un libro che parla delle sue esperienze al Festival di Sanremo, no? Prima come aiutante fotografo del papà esatto. E poi in realtà come autore e come cantante. Sì, questo ha proprio ha un titolo, il capitolo che c'è nel libro. È il titolo proprio di questa canzone che si chiama Vieni a stare qui. Fu un anno importantissimo perché tornò l'orchestra. E quindi era e tornò, non però, pensa, né al Casino né all'Ariston. Lo abbiamo fatto quel Festival di Sanremo a un palazzo dei fiori, a un mercato dei fiori vicino a Sanremo, ad Arma di Taggia quasi. E tu cantasti Vieni a stare qui. Questa canzone che... Vieni a stare qui, che per me è importante. Aspettavo te per sentirmi grande e per non spendermi inutilmente. Vieni a stare qui, non portare niente. Vieni e troverai quotidianamente quello che hai cercato sempre. Diventerai il mio riferimento, come un'alba che per me nasce in fondo al mondo, sulle ceneri di un tramonto. L'orchestra entrava. Romantico, intimo. Sì. Ora, tu hai presentato questa canzone a Sanremo come cantante, ma tu i Sanremo in realtà poi li hai vinti anche come autore. Ne hai vinto uno come autore, uno ne hai vinto come autore. Però, diciamo, guarda, molti li hai vinti solo per quanto sono diventate famose le canzoni che hai presentato al Festival di Sanremo come autore, Io Amo, Mi Manchi, e poi un festival come autore tu lo hai vinto davvero. Certo, era l'89 e fu un duetto
più unico che raro, insomma, perché cantarono quella canzone insieme solo in quell'occasione e fu un grande successo che è Ti lascerò. Ma ora vedi, sarebbe una cosa proprio carina se noi avessimo un duetto, no? Nel senso che un duetto è lui canta lui, lei canta lei. Cioè, Fra, io la so la canzone, non so come dire, capisci? Cioè, io vengo preparata. Cioè, allora, proviamo, proviamo nel senso che la facciamo così. Facciamo un... Allora. Io faccio più in fretta, così arriviamo subito a dove devi cantare tu. Ti lascerò andare io che non ho avuto mai il privilegio di poterti trattenere. Dai. Così potrai viaggiare in quei sogni che si fanno quando si vive intensamente la tua età. E lascerò ai tuoi occhi tutta una vita da guardare, ma è la tua vita e non trattarla male. Ti lascerò crescere, ti lascerò scegliere, ti lascerò anche cantare, ti lascerò. Ti lascerò decidere per chi sarà al tuo fianco, piuttosto che permettere di dirmi che sei stanco. Lo faccio perché in te ho amato l'uomo e il suo coraggio e quella forza di cambiare per poi ricominciare. Quando avrai davanti agli occhi altri due occhi da guardare, il mio silenzio lo sentirai gridare. Ti lascerò crescere, Ti lascerò scegliere, ti lascerò, no, ti lascerò. e lascerò i tuoi sorrisi, la voglia di scoppiare ed il tuo orgoglio lo lascerò vagare. Ti lascerò vivere, Ti lascerò vivere, ti lascerò, no, ti lascerò. Ma che onore! Ma che brava! Ma che onore! Ma che brava! Ma Bravissima! che onore e che emozione! Vedi, le cose non bisogna Non provare. bisogna provare, Non bisogna fatte provare. così, all'impronta è stato bellissimo. Grazie Grazie Franco anche a te. Fasano. E visto che adesso mi devo riprendere dall'emozione, un minutino linea al turco.